Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Forse non sono arrivato troppo tardi... Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!